Ho popolato la timeline di transizioni, magari di tipologia diversa. Mi sono reso conto che devo cambiare la tipologia di transizioni oppure cancellarle, oppure cambiarne la durata. Come faccio a selezionarle tutte contemporaneamente? Ecco un piccolo trucco per andare a selezionare tutte le transizioni o parte di queste in una volta sola. Andiamo a prendere una clip aggiuntiva, ad esempio un solid color, lo piazziamo in fondo alla nostra timeline, selezioniamo tutte le clip o parte delle clip. Se voglio selezionare solo parte delle transizioni, vado nelle transizioni, Additive Dissolve, lo attacco al solid color e voilà! In automatico vengono selezionate tutte le transizioni delle clip selezionate. Adesso posso cambiare la durata con Ctrl-Command-D, quindi qui posso andare a scegliere ad esempio di portare la durata a 48 frame, quindi tutte le transizioni vengono espanse a 48 frame e se le voglio cancellare premo il mio backspace e vengono cancellate in un attimo e a questo punto posso anche cancellare il mio solid color.